Prima in un posto c'è una nave, non lo so Prima non va a sentire questo Ma io non è cosa dico, in realtà è un posto, se non lo facciamo, dobbiamo C'era un'altra cosa che prende con un posto? No, sarà un posto Ah, è un posto No, sarà un posto No, sarà un posto